Cari amici di Diversamente Veneto, come promesso, eccoci qua. Vi farò conoscere tutte le piazze delle 7 province del nostro Veneto. E io sono una di quelle, sono nella piazza di Verona, dietro di me ce l'abbiamo l'Arena. Come sapete io devo trovare qualche amico che mi spiega cosa succederà nella giornata di oggi. Venite con me, caro Marco. Ciao Jesus, bene. Ascolta, io e i miei amici di Diversamente... Sto sempre bene quando ti vedo. Non sei l'unico. Ascolta, i miei amici di Diversamente Veneto, io sono qua in questa piazza meravigliosa. Cosa puoi raccontarmi di piazza e come si chiama? Raccontami tutto tu. Meravigliosa, si chiama Piazza Bra, deriva da Bride, che è una corruzione del longobardo Breit, che vuol dire slargo. Era un allargamento tra le mura antiche romane e le nuove mura comunali. In mezzo, quello spazio che stava in mezzo, quello slargo veniva chiamato Braida, che poi è diventato Bra semplicemente, che non era una piazza, era uno spazio aperto in cui c'era questo anfiteatro che è stato costruito nel I secolo d.C. e c'era solo questo. Nel 500 hanno fatto il Palazzo degli Onori, dopodiché il podestà Alvise Mocenigo nel 1770 ha pensato di mettere una passeggiata chiamata Liston, eccola qua. Vedi, questa si chiama Liston, passeggiata Liston. Dopo hanno cominciato a fare una cosa, un padiglione militare per far fare le manovre e gli esercizi e le parate al coperto quando pioveva, che è il Palazzo della Gran Guardia. Della Gran Guardia, sì. Dopodiché hanno fatto la seconda Gran Guardia, la nuova Gran Guardia, che è diventato Palazzo Barbieri. Che è sede oggi comunale, giusto? Sede comunale, si chiama Barbieri, ha preso il nome dall'architetto che l'ha costruito. Ascolta, visto che quelli di una volta camminavano sull'Iston, andiamo anche noi a fare una passeggiata sull'Iston, che così mi racconti altre due cose. Facciamo la passeggiata sull'Iston. Cari amici di Diversamente Veneto, noi in questo momento stiamo passeggiando in una di quelle vie che mi piace di più a Verona. Al di là di quello che stiamo pestando, che è il marmo rosa di Verona, si dice? Sì, il marmo di Avesa. Allora, io volevo dirvi che questa persona al mio fianco si chiama Marco Ongaro, è un cantautore, è un autore, ha scritto non so quanti libri, ne ho perso i conti, e insegna scrittura creativa. Sì, hai studiato proprio per raccontarmi Verona oggi? Sì, proprio. Beh, certo, ho studiato un po'. Adesso dobbiamo anche rinverdire la memoria, perché ho studiato ma la memoria va tenuta viva fino a qui. Adesso stiamo entrando in via Mazzini. Via Mazzini, la via dello shopping, la conosco io. In fondo a via Mazzini c'è via Cappello con la casa di Giulietta e c'è il Teatro Nuovo che dà proprio direttamente anche nel cortile di Giulietta. Perché Verona è una città che ha queste due piazze importanti, Piazza Bra e Piazza Erbe, giusto? Sì. Poi c'è Piazza dei Signori, che è dove passeggiavano i veronesi prima che mettessero le luci nell'Iston. Alla sera passeggiavano in Piazza dei Signori. Marco, ma prima dei negozi cosa c'era qua una volta? Beh, tu me lo chiedi, cosa c'era? C'era la via nuova che era il collegamento che portava fuori dalla città, perché qui eravamo fuori, era lo slargo, Piazza Bra era l'esterno. Apriva verso il mondo praticamente. E poi là in fondo la Torre dei Lamberti, la torre più alta che si vede dappertutto arrivando a Verona. Sì. Ed è piazzata Piazza Erbe. Certo. Allora noi arriviamo a Torre dei Lamberti, perché è lì che voglio arrivare, cari amici di Diversamente Veneto. Dimmi una cosa, ma questa tua passione, invece parliamo di te, perché a me piace parlare dei miei ospiti normalmente. Questa passione per la musica, per la scrittura. Allora, la scrittura, la passione è per la parola.
Tu devi sapere che quando ero in seconda elementare la maestra mi chiamava il suo poeta. Poi crescendo, insomma, nell'adolescenza si usa che cosa? La musica, perché in realtà la poesia moderna, ma come la poesia antica, è sempre stata cantata, è la musica che comunica veramente, e quindi ho cominciato a scrivere canzoni a 14 anni. Io so che insomma da pochissimo è uscito il tuo ultimo album. Quanti album hai tirato fuori? Quanti album hai ne ho fatti 10. L'ultimo si intitola Il fantasma baciatore. E tra l'altro i nostri amici non lo sanno, ma io vi dirò adesso Diversamente Veneto, ho avuto il grande onore, da quasi 30 anni di carriera, è la prima volta che ho invitato una donna sul set e io non posso, siccome io mi sento una prima donna, volevo essere la prima donna sul set con Marco Ungaro, che poi tra l'altro si parlava di Menelao. Menelao, io sono innamorata della tua canzone Elena, poi questo invito è perché si parlava di Menelao, di quello che era l'uomo di Elena, no? Sì, il marito di Elena che si è visto strappare Elena davanti agli occhi da Paride, che se l'è portata via. Tu hai scritto delle canzoni anche, insomma, per cantautori importanti a livello italiano. Ma io so che tu non ti piace un po' sbrodolarti, però raccontami, lo so solo io queste cose. Amo ricordare Vittorio Descalzi, musicista, cantante, storico dei New Trolls, con cui ho collaborato, con cui ho fatto un disco intero che è Gli occhi del mondo, ispirato a Mannerini, che è un po' il seguito ideale del vecchio disco dei New Trolls, Senza orario, senza bandiera, che era stato scritto, cioè il ruolo che ho svolto io con Descalzi questa volta era stato svolto a suo tempo da Fabrizio De André, quindi delle cose abbastanza prestigiose, sempre dovute al mio piacere nel lavorare la parola. Quello che mi piace è la parola. Questa è la famosa Piazza Erbe. Sì. Cosa mi racconti di questa piazza meravigliosa? Intanto vedo da vicino la famosa Torre dei Lamberti, esatto. Dei Lamberti. Qui c'era il foro romano. Allora questo è il centro proprio della città, il centro più antico che c'era, mentre Piazza Bra era fuori ed era lo slargo che poi è stato annesso alla città. Questo è il nucleo. Qui c'era l'incrocio tra il Cardo e il Decumano. Tra il Cardo e il Decumano era il modo in cui i romani tagliavano in misura ortogonale, tagliavano il campo, l'accampamento militare. Loro mettevano qui hanno messo un accampamento militare nell'Ansa dell'Adige, che è perfetta. L'Ansa faceva da protezione. Okay. E hanno cominciato, in realtà loro hanno una costruzione in cui l'acqua deve esserci sempre, perché l'acqua... E lo facevano qua? Sì, allora qui si incrocia, partiva da Castel San Pietro, sì, che si vedrà, credo che si veda quando arriviamo al Cardo, da là, quindi da nord, il Cardo va verso sud e viene tagliato a metà dal Decumano. Cardo e Decumano. Brava, allora fatto così a croce si divide in 4. Quelle 4 porzioni come si chiamano? Quartieri. Il termine quartiere viene da questa suddivisione romana. Quella lì, quella fontana lì, è del 300. Del 300? Mi pare che cominci proprio dal 300 ed è quindi romana, ancora di epoca romana. Ma guarda che... Ed è la costruzione più antica della piazza. Ma guarda questi spettacoli, guarda questi palazzi. Questi affreschi che sono stati... Questi affreschi, guarda che meraviglia. E se guardi là in fondo, vedi, quella è la chiesa di Sant'Anastasia. In realtà è la chiesa del Compianto. Cari amici di Diversamente Veneto, in questa città meravigliosa che io amo, vi ho raccontato le 2 piazze per me diversamente veneta che mi ha colpito il cuore. Piazza Bra, Piazza Erba, raccontata con un grande intellettuale, ma volevo, adesso dichiaro. Bontà tua, sì. Mi sono innamorata della tua canzone Menelao ed è così che io lascerò gli amici. Tu Menelao, la prima frase di Menelao qual è? Intanto devo dire che hai buon gusto. La prima frase è: il marito della donna molto bella è un infelice. E non
diciamo altro ai nostri amici, perché io li lascerò con l'immagine della città, ascoltando le tue parole della tua canzone Menelao. Al resto ci penso io dopo. Il marito della donna molto bella è un infelice, a meno che non sia più bello lui e ci sia gara. Ma chi lo dice che la sfida non separa? Chi lo dice che la bellezza non tradisce? Il marito della donna molto bella è sfortunato, la circonda di paletti e protezioni a sua difesa, ma poi l'offesa scatta al minimo saluto, al sospiro muto della bella moglie arresa. Amici di Diversamente Veneto, eccoci qua, in un'altra grandissima piazza della nostra provincia. Siamo nella piazza di Vicenza ed è proprio questa piazza, la piazza del Signore, che vi voglio raccontare, e voglio andare dal mio amico Andrea Cevese, perché chi meglio di lui per spiegarmi e spiegarvi questa piazza. Venite con me. Caro Andrea, come stai? Ma cara del Signore, bene, grazie. È un piacere incontrarti nella piazza che amo di più, perché qua ci ho vissuto a Ma Vicenza. tu lo dici ogni volta in qualsiasi piazza che ami di più. Ma sai perché? Perché io amo il Veneto. Ma sai cos'è che mi stupisce in questa piazza? E mi ha sempre stupito da quando sono arrivata in Italia, e noi siamo proprio qua davanti a queste due colonne. Mi hanno raccontato tante storie Sulle due colonne, però diverse. Io voglio sentire la tua versione. Beh, la mia versione è quella degli storici. Allora, le due colonne sono state realizzate con i marmi di Chiampo, con la pietra di Chiampo, nel 1444, entrambe. La prima, quella del Leone, però è stata portata a Vicenza circa 20 anni dopo, pensate, con un carro costruito apposta da Chiampo e trainato da 30 buoi e con 200 uomini di... Ma la colonna, solo la colonna? Il fusto, sì, il fusto. E poi è stato installato anche il Leone, che ha subito delle gravi danni durante le invasioni e durante l'occupazione ancora di Federico II di Svevia, e poi durante il bombardamento del 18 marzo 1945. E comunque il Leone poi è stato restaurato. Tenete conto che le decorazioni, lo stemma e il leone erano dorati. Erano tutto dorati? Erano dorati. La seconda statua, quella che rappresenta il Redentore, invece, quella con il Redentore, è stata costruita sempre in marmo, è stato ricavato sempre nel 1444 nelle cave di Chiampo, poi è stata portata però qui a Vicenza solo 200 anni dopo. 200 anni dopo? Sì, ma nel perché? trasporto si è anche rotto il fusto, quindi hanno dovuto ripetere l'operazione e poi è stata installata quindi verso la metà del 600. Parliamo quindi di un'operazione progettata nel 1444, Vicenza aveva consegnato le chiavi della città a Venezia nel 1404. E allora lì è spiegato perché c'è il Redentore e il Leone. Esattamente, questo è il motivo. Vicenza ha detto ti do le chiavi. Ti do le chiavi perché tu calcola che Vicenza ha sofferto moltissimo le guerre e le dominazioni dei Padovani, che sono arrivati qua nel 1266, poi ci sono stati gli Scaligeri, poi ci sono stati i Visconti e quindi a un certo punto la città ha deciso che per garantirsi la pace doveva consegnare le proprie chiavi a Venezia. Allora, in segno di pace facciamo una camminata, che io ho altre curiosità. Vicenza è famosissima per il nostro amico Andrea Palladio, proprio qua, insomma, davanti ai nostri occhi. Uno dei suoi capolavori. Allora, considerato forse il più bello al mondo?
O io sono megalomane? No, tu sei megalomane come sempre, ma comunque la basilica di Palladio, effettivamente una delle opere più compiute di cui lui andava più fiero, è lui che ha per la prima volta usato il termine di basilica per questa opera. Quello che posso ricordare che è il significativo della basilica è che è costata 60.000 ducati. 60.000 ducati? E quindi una cifra molto considerevole. D'altra parte per l'aristocrazia vicentina era un momento importantissimo per dimostrare l'importanza della città stessa. Di fronte alla basilica abbiamo la chiesa di San Vincente. Questa? Che è del 300. E poi è stata il loggiato, quindi con le doppie arcate sui 2 piani, è stato realizzato poi nel 600. Scusami, le doppie arcate che mi dici quali sono, Andrea? Queste arcate sotto e sopra? Esatto, questa è stata un'aggiunta del 600. Si chiama il Palazzo del Monte di Pietà perché è stato voluto nel 1486 da Marco da Montegallo, che per combattere l'usura ha appunto voluto creare il Monte di Pietà. L'ufficio era stato affrescato. Quello lì che stiamo vedendo adesso con questi quello del Monte di Pietà, quindi la parte a destra e la parte a sinistra rispetto alla chiesa è stata affrescata a metà del 500 da Zelotti, solo che poi gli affresco già all'inizio dell'800 non si vedeva più. Nel 1906 sono stati rifatti degli affreschi, però a tempera anche questi da Domenico Bruschi, e anche questi sono spariti, si vedono dei lacerti, dei fregi. Infatti quello che vedo erano proprio tutto affrescato, era una cosa incredibile. Era così. molto suggestivo, sì, era molto suggestivo. 2 parole vanno dette sulla torre. Che è questa? È la torre Bissara. Qui c'era un antico castello dei conti Bissari che insisteva a sinistra, dove c'è il palazzo ora degli uffici comunali, già sede del Podestà di Vicenza, e è alta 82 metri. L'ultima parte terminale è stata aggiunta nel 600, quella col cupolino e il pinnaco. Ti metto un po' in difficoltà adesso. Sì. Perché c'è il leone nella colonna? Perché è stato uno dei primi interventi fatti dal capitano di Venezia quando la città si è consegnata a Venezia, per dimostrare che è nostra, che Venezia a quel punto dominava. Ma tu lo sai perché si chiama Piazza dei Signori? Posso solo immaginare, ma preferisco che me lo dica te. Perché c'è anche a Padova, c'è anche a Verona, eccetera. Si chiama Piazza dei Signori perché era il luogo della residenza sia del capitano di Venezia sia del podestà, cioè dei 2 signori. C'era un podestà qua? C'era il podestà che era l'equivalente del sindaco, cioè erano i 2 signori che rappresentavano la signoria di Venezia nelle sedi, nelle città dominate. Io adesso potrei sorprenderti, potrei farti notare un dettaglio, sia nel leone della colonna sia nel leone della cupola. Sì. Che sia vero o non, cari amici di Diversamente Veneto, quello non lo sappiamo, ma io vi invito a guardare la coda del leone. Vicenza è una delle poche città dove ha questo leone con la coda in su, perché ha consegnato le chiavi, tutti gli altri hanno la coda in giù. Brava, questa è una buona osservazione. Ti ho sorpreso? Beh, come sempre. Poi l'altro edificio veramente importante è la loggia del capitaniato, detto... Che era quella lì dove ci sono tutte quelle bandiere adesso? Ci sono le bandiere, è fatta a 3 moduli, in origine il progetto prevedeva 7 moduli o 5 moduli e era la sede del capitano di Venezia. Ascolta, mentre io camminavo per il Veneto mi diceva che io Palladio l'avrei riconosciuto dalle colonne, perché lui ha questa architettura che fa colonne. Beh, fa le colonne perché riprende i motivi dell'arte classica che lui aveva studiato andando a Roma e di cui si era innamorato. Sai l'orologio della torre? Quello lì? Sì, della fine del 300 ed è stato realizzato da Puccio da Pisa. La prima versione, la versione che vediamo adesso è ben diversa, è stata rifatta varie volte, ma il primo orologio è della fine del 300 e di questo tecnico, e adesso invece
è un orologio collegato con l'orologio atomico, per cui ha un meccanismo di quarzo che è sofisticatissimo ed è precisissimo. Dove siamo qua? Allora siamo in Contra Cavour, oggi è detta Contra Cavour, una volta era Contra dei Giudei, qui c'era il ghetto Contra dei Giudei, qui una volta c'era il ghetto ebraico. Qua voi a Vicenza mangiate e bevete anche? Ma molto raramente, comunque adesso ti portiamo alla proseccheria di Corso Fogazzaro dove potrai gustare dell'ottimo prosecco. E allora andiamo che io sono pronta. Benissimo. Ma di qua sono passata quando ho fatto il cammino Fogazzaro Roy. Sì, forse avevi delle scarpe un po' diverse, però non sono sicuro. Sì. E Perché questo è sei sotto Corso un palazzo Fogazzaro di Palladio, Ah. siamo in Corso Fogazzaro, di qua passa il cammino Fogazzaro Roy e qua siamo sotto la proseccheria. Allora entriamo in questa proseccheria. In prosecco. E questa è la proseccheria. Grazie mille, ci vediamo a pochissimo. E devo cercare Paolo. Come stai? Bene, tutto a posto. Ascolta, mi hanno raccontato di te, vediamo se hai studiato bene. Sì. Ma perché Enoteca Veneta? Allora, noi siamo un'enoteca veneta perché praticamente noi dal 2010 siamo venuti qui in Corso Fogazzaro, abbiamo iniziato questo percorso, no? Per promuovere il vino principalmente e i prodotti del territorio. Ma perché del territorio sarà più facile promuovere dell'altro, no? Ma perché, allora, prima di tutto per una mia passione, perché io ero innamorato del vino del territorio. Sono nato a Vicenza, pensate, ti faccio una mia piccola storia, sono nato a Vicenza, poi sono andato a lavorare un po' in giro per il mondo, poi sono rientrato qui e ho portato tutto quello che avevo. La mia era una provocazione perché anche io sono innamorata del vino veneto. Ah, Ascoltami, ma io entrando ho visto qua delle cose. Sì, Ho visto queste cose e io so anche cosa sono, sì. Cioè io ho visto questi prodotti d'eco d'origine comunale, ma perché tu lavori anche tu con i prodotti d'eco? Certo, perché noi praticamente in questo percorso abbiamo deciso di intraprendere, abbiamo inserito tutti i prodotti del territorio e in particolar modo abbiamo spinto i prodotti d'eco. Beh, ma per uno che ha un locale, Sì. io conosco la vita dei produttori d'eco, che è una vita molto difficile perché mantenere, cioè anche te come locale investire sui prodotti d'eco non è semplice, però ripaga, vero? Ripaga perché diciamo che potrebbe sembrare una strada complicata, in realtà per uno che ha passione, che si va a visitare le aziende, che comunque ha gusto nell'assaggiare i prodotti, nel promuoverli e quindi già di persona lui va a constatare la qualità di questi prodotti e che poi vuole trasmettere questa cosa anche ai clienti, è abbastanza semplice per me. Ascolta, ma invece di che stiamo lì a parlare tanto, tu mi farai assaggiare qualcosa? Sì, certo. Mi chiedo fuori con i miei amici. Ok, va bene. Finalmente si mangia, Paolo. Mentre si mangia. Ma che cosa ci hai portato? Vi faccio assaggiare, questo lo conoscerai sicuramente se sei amante del Veneto, il tipico spunciotto veneto. Hai una base pane sotto, che noi in questo caso andiamo anche a riscaldare leggermente. E sopra invece ci sono tutti i prodotti del territorio. Partiamo dai formaggi? Sì. Abbiamo il Vezena qua dell'altopiano. Qual è il Vezena? Eccolo qua. Questo è un po' più giallo. Stagionato. Ok. Poi hai l'Imbriago. Perché sei umbriaco quello lì? È Imbriago perché lui va a riposare sulle vinacce del Cabernet. Ah, ok. Che è della Pedemontana. Poi hai una capra dei Monti Lessini, tra Vicenza e Verona. Hai un basaio affinato sul latte di pecora al vino passito e il terzo è anche veronese, è lo stracon veronese, simile allo stracchino ma leggermente modificato con delle basi veronesi. Al centro trovi dei sottoli che fanno parte della giardiniera di Morgan, che è qua di Malo, sempre del territorio vicentino, una delle prime 10 d'Italia. La giardiniera di Malo è una delle prime 10 del territorio? Sì, rivista del Questa è Gambero centrale. Rosso. Esatto. Poi abbiamo la coppa all'amarone. Che è questa? Esatto. Ma è all'amarone perché praticamente rimane un po' di tempo dentro La mettono a riposare l'amarone? sulle vinacce dell'amarone. Ah, ok. Hai sempre la soppressa al torcolato, poi hai una pancetta, questa vicentina, anche questa. Hai ancora qua degli assaggi di soppressa e il crudo di Montagnana. Oh, ma cosa beviamo qua? Allora, qua bevete sempre del territorio un vino vicentino che tu conoscerai sicuramente, il Durello. Beh,
che si abbina anche molto bene con questi salumi, questi formaggi, perché ha una spiccata acidità. Allora, questo che vai a bere è ancora più particolare, non l'hai mai bevuto perché è marchio nostro, ce lo produce Tenuta dalle Ore qui a Trissino e abbiamo deciso di fare 2000 bottiglie, una parte di vigneto tutta dedicata alla proseccheria. Perché hai le mani nella bottiglia? Queste mani, se tu vai a vedere in controluce, sono delle mani piccole piccole, perché l'etichetta di questo vino che abbiamo creato è dedicata alla mia piccolina, una bambina che si chiama Delia, da cui abbiamo ricavato il nome Delum per dargli un po' più di forza, anche per rappresentare bene questo brut di Durello, e abbiamo creato un'etichetta nostra particolare. Mi stavo dimenticando di questo. Ma io no, perché questo riguarda le DECO, denominazioni comunali. Esatto. E cosa mi hai portato? Allora, qui ti ho portato una farina con mais marano, che è una DECO assoluta, e qua hai la cincionella, non so se la conosci. Certo che la conosco, questa qua l'hanno ripescata della Val di Chiampo, che praticamente è una cosa così buona che devono assaggiare i nostri spettatori, non la raccontiamo troppo. Andate nel sito delle DECO che scoprite che cos'è la cincionella di Chiampo. Brinderei al territorio, alla proseccheria, tutto quello che ce l'abbiamo di buono, bello e meraviglioso nel Veneto. Cin cin! Salute! Ma che giornata mi hai fatto passare? Oggi ho conosciuto due province, quella di Verona rappresentata da due piazze meravigliose e quella di Vicenza con quella signorità che solo i vicentini sanno avere. Bene. E dobbiamo chiudere. Allora facciamo un piccolo connubio e apriamo una bella bottiglia di Amarone dannata e ce lo beviamo piano piano fino alla fine della serata. E noi auguriamo e brindiamo ai nostri amici, alla loro salute. Cari amici, ci rivediamo il prossimo weekend a Diversamente Veneto. Alla vostra. Salute. Salute.